Buonasera cari amici, eccoci qua riuniti per parlare in breve di un grande autore, Ugo Foscolo. Nasce nel 1778 e muore nel 1827. Il poeta ci ha lasciato un interessante autoritratto. Ho la fronte rugosa, gli occhi incavati e intensi, i capelli rossi, il volto pallido e smunto. Ricco di vizi e di virtù, lodo chi fa uso della ragione ma seguo il cuore. Solo la morte mi darà fama e riposo. Foscolo nasce a Zante, isola greca, al tempo appartenente alla Repubblica di Venezia, da padre veneziano e madre greca. Sentì profondamente l'ascendenza greca, rimanendo sempre legato alla civiltà classica e ai suoi valori. La Rivoluzione francese aveva portato Napoleone Bonaparte al potere. Napoleone stava conquistando gran parte dell'Europa, diffondendo gli ideali di uguaglianza, libertà e fratellanza. Foscolo si arruola nell'esercito napoleonico, ma quando Napoleone cede Venezia all'Austria, sentitosi tradito, fugge a Milano. In seguito si riarruolerà con i napoleonici. Dopo la definitiva sconfitta di Napoleone, Foscolo torna a Milano, ma qui trova gli austriaci, che riprendono possesso della città. Qui il governatore offre a Foscolo il ruolo di direttore di una rivista letteraria, ma il poeta preferisce l'esilio, prima in Svizzera e poi a Londra. Foscolo è un autore romantico di grande valore. Si ricollega al filone della poesia sepolcrale, della notte e delle rovine. Tuttavia la trascende, la supera, conferendo alle sue opere un grande equilibrio. Il suo poema più famoso è I Sepolcri e una delle poesie più belle è Alla notte. Foscolo, povero e debole, malato di tubercolosi, muore a Londra il 10 settembre del 1827. Fu sepolto a spese di un amico nel cimitero di Chiswick. Nella tomba furono messe due monete sugli occhi, secondo l'uso greco. Nel 1871 le sue ceneri furono traslate nella Basilica di Santa Croce a Firenze. I resti del poeta tornarono così alla sua patria, con una grande celebrazione voluta dal nuovo Regno d'Italia. Grazie per l'ascolto.